Con i riti epifanici si sono chiuse le festività natalizie per i cristiano-cattolici. Le varie fugarele andate in scena tra il 5 e 6 gennaio nel comune di Rivignano Teor hanno dato esito non positivo. Sarà un anno incerto pure il 2015. Per il resto tanta allegria e divertimento e quel pizzico di cultura e amore per il proprio territorio, come ci raccontano i protagonisti. Ha aiutato il tempo, che è stato perfetto, anche se era un po' fresco, ma ci ha dato una bella mano. Quando c'è bel tempo la gente viene ad Aris. Ecco, adesso c'è da capire esattamente come andrà l'anno, perché il fumo è andato un po' in aria, poi si è diretto verso il mare. Adesso io non conosco bene la tradizione, ma mi pare che sia un po' balordo, così dico. Beh, come gli ultimi anni praticamente, non ci sono cambiamenti, non ci dovrebbero essere cambiamenti, come dice il fumo. Speriamo di sì, che qualche cosa si cambi. Ecco, adesso vi state già preparando per Carnevale, perché Carnevale è alle porte, soprattutto il discorso Romeo e Giulietta. Stiamo pensando appunto, l'anno scorso abbiamo provato a far Carnevale, eravamo in pochi ma ci siamo divertiti molto. E stiamo pensando appunto di fare anche quest'anno, di ripetere, vediamo come ci vengono le idee. Sì, di presto il 14 febbraio, dunque Lucina e Luigi. Stiamo vedendo di fare qualcosa anche il 14, appunto per la festa degli innamorati, e vediamo cosa riusciamo a fare. Insomma, siete sempre in movimento. Sì, anche perché così ci teniamo in linea. Ma in linea con cosa? Col corpo, col corpo. Senti in mente corpore sane oppure Aris in corpore sane? Ma Aris in corpore sane, dai. Bene, no, diciamo che ti lasciamo al lavoro, tu sei uno di poche parole, ma molti fatti. Sì, mi piace più lavorare che essere qua davanti alla televisione. Voi usate più l'olio di gomito? Esatto, sì, sì. Bene. Assessore Tonizzo, allora anche quest'anno, l'abbiamo sottolineato già nell'intervista precedente col Presidente, è stato un grande successo. È facile a dirlo, ma poi visti i numeri si può confermare, no? Beh sì, è una lotta continua, è una sfida che ormai va avanti da anni, migliorarsi non è facile e la Proloco Cuore dello Stella ogni anno cerca di migliorarsi. Beh, quest'anno penso sia, almeno a memoria mia, la manifestazione con una partecipazione più numerosa che in assoluto abbiamo mai avuto, quindi questi sono numeri che danno soddisfazione e soprattutto ci dicono che quello che stiamo facendo è cosa buona e giusta e quindi andiamo avanti così. Ecco, è facile a dirlo, soprattutto lavorare tanto. C'è tantissimo lavoro, hai ragione, c'è tantissimo lavoro per organizzare una manifestazione del genere, c'è un gruppo di persone che da mesi sta lavorando per organizzare al meglio questa manifestazione, chiaro, tutto è migliorabile, però insomma, visti i risultati siamo contenti così, questa la partecipazione e l'energia che ci dà la forza di andare avanti e quindi insomma siamo pienamente soddisfatti. E adesso ci sono gli altri appuntamenti? Beh, adesso chiaramente la Proloco non si ferma qui perché ormai siamo da anni che ci seguite e le manifestazioni sono numerose. A febbraio, adesso il 14 febbraio abbiamo la festa di San Valentino, perché sapete benissimo che la storia di Giulietta e Romeo e quindi di Lucina e Luigi fa parte della nostra storia, quindi Aris in prima linea su questa storia. E poi inizieremo da subito a organizzare i grandi festeggiamenti di luglio, speriamo che per quella volta la strada sia aperta e quindi insomma vogliamo fare una bella manifestazione anche al mese di luglio e poi insomma andiamo avanti a settembre per il compleanno di Giulietta, che è un'altra festa molto importante che noi organizziamo qui ad Aris. Ecco, una cosa che non abbiamo sottolineato, questa fugarelle sulle stelle è ecologica. Assolutamente sì, ecco, questo è importante, non c'è nessun accelerante messo all'interno di quel fuoco, c'è solo paglia secca e bancali di legno, punto. Quindi assolutamente non vogliamo inquinare, non vogliamo assolutamente mettere nulla all'interno di quel fuoco, non c'è neanche un sacchettino di plastica all'interno, quindi totalmente materiale naturale. Ecco, in tempi in cui si parla tanto di terra dei fuochi, beh insomma questo è importante. Diciamolo, il Friuli dà sempre l'esempio in prima fila. Assolutamente sì, tra l'altro in questi giorni come assessore all'ambiente sono stato molto spesso interpellato perché comuni con termine al nostro danno molta difficoltà, no, ad autorizzare questi fuochi epifanici. Allora io dico, le caldaie che stasera erano accese ad Aris sicuramente hanno prodotto più CO2 del fuoco epifanico. Il fuoco epifanico è una tradizione che lega questo popolo friulano alle proprie origini e quindi ben vengano le origini e le tradizioni e l'inquinamento, insomma lo sistemiamo in un altro modo.
Continua il nostro viaggio per quanto riguarda l'Epifania nel comune di Rivignano Teor, quest'oggi dagli alpini del gruppo di Rivignano. Allora, qua è Teor, sottolineiamo, importante. Sta di fatto che la Befana è pronta, l'accensione quasi, resta soltanto che dire partenza. Certo, partenza e via. Anche quest'anno praticamente per tradizione facciamo la Befana e sono già 2 o 3 anni che la facciamo verso le 5 e mezza di sera perché così i bimbi hanno la possibilità di venire a vedere, così domani andare anche a scuola con tranquillità. Ma ci aspettiamo un'affluenza di gente, il comune di Rivignano che comunque ci ha sempre dato una mano ed insieme possiamo collaborare e cercare di fare una festa ben riuscita. Allora abbiamo visto che comunque la gente è arrivata, questa è una cosa importante, avete organizzato appunto per i bambini, ma soprattutto in tempi in cui la terra dei fuochi si applica anche alla terra dei cachi, dove è importante sapere cosa si brucia. Dunque a cosa darete fuoco? Beh, non come una volta agli anni scorsi che si davano no scovazis. E diamo fuoco praticamente alle balle di paglia praticamente fatte dai nostri collaboratori e contadini che comunque ci collaborano con noi e praticamente ce le regalano e con queste noi praticamente facciamo questo falò, non importante come grandi falò che vediamo in Friuli, ma comunque per noi va bene, giusto per stare insieme, insomma, ecco. Quello che conta è mantenere la tradizione. Certamente, mantenere la tradizione e continuare quello che ci hanno insegnato i nostri vecchi, insomma, ecco. Bene, non resta che dire, iniziamo? Iniziamo l'anno nuovo augurando a tutti un buon 2015 da parte del gruppo Alpini Rivignano Teor. Bene, abbiamo sentito il capogruppo, adesso andiamo a sentire gli altri della comitiva. Com'è andato il brulè? Bene. Sì. È buono? Sì, è buono, è buono. No, io confermo, però se confermo io è facile la risposta. Sì, no, stanno bevendo tutti, è buono, l'ho assaggiato anch'io. È un brulè giusto perché il fumo bisogna inalarlo dalla parte giusta. Sì, giusto. Certo. Con cosa l'avete fatto il brulè? Con cosa abbiamo fatto? Sì. Col vino, che abbiamo messo dentro, l'arancia, mele, chiodo di garofano. Qual è la ricetta particolare che voi offrite ai vostri commensali? Non si può dire. È un trucco, è un trucco, è un nostro... Insomma il trucco c'è e ma non si vede. Non si vede ma si sente. Ma si sente. Andiamo a vedere com'è sto pentolone qua. Intanto vediamo anche questo amico, chi sei? Andrea. Come ti chiami? Andrea. Bene, da dove vieni? Rivignano. Bene, però non puoi bere il brulè, eh? Però non si può bere il brulè. Eccoli. Fai vedere la COP. Ok, che impasse che si fa se queste giornate dal SIS da Epifania? Allora, per che si fa chi le giornate dell'Epifania ai picchiatri nella tradizione che è stata instaurata dal gruppo Alpins di Rivignano e Teor, che ha anche provveduto a mettere a posto l'iglesia qui, che era stata abbandonata completamente e era stata salvata dalla distruzione con un restauro clamino così, un lavoro superficiale dagli anni 1930 che aveva fatto un cappotto di cemento armato sul tetto perché non si sprofondasse. Ma con il Prebepo Marchetta al disca è stata una forma di salvaguardia perché l'iglesia non venne completamente distrutta. Gli alpini hanno fatto un restauro che non è filologico, però il Macul ha tentato di salvare il salvabile. Ecco, dopo che è stata un'iglesia di controversie. È stata un'iglesia sempre di controversie perché tra Teor e Rivignano come paese non correva buon sangue perché i Sintu è unica parrocchia fin dal 1950 il paese voleva avere sempre tale funzione principale il plevan al suo servizio quando il plevan a sgarave anche per intromissioni esterne tipo i Savognani che erano a Rivignano e di conseguenza che avevano un potere anche politico superiore a che di Teor che non avevano un parole vero e proprio una personalità eminente e allora Rivignano si è prestata anche a queste critiche al punto tale che tra Teor e Rivignano anche a livello
di popolazione erano che soliti scaramucci di paese, noi di Graf, non sono capitati da marzo, robe del genere, sebbene che dal 1752 un pilota di Rivignan era stato coperto con una cortisata a Teor, intanto che era capitano dalle Cernilis, un certo Antonio Paris, che veniva di Bergamo, dopo questo che era morto nel 1797, in tale forse tale difesa di Vignesi, qualche dopo le collate di Vignesi con Napoleone si ha vinto tutte le storie lì. Comunque questa è un'iglesia che non si sa con precisione di quanto è stata fatta, è sempre stata ad ogni modo un'iglesia che ha reclamato. Quale momenti convivi, no? Ecco, questo è le motivazioni per le quali chi si fa la festa è eminentemente il merito degli alpini che hanno tornato a rivalutare questa località. Questa edizione 2015 è andata molto bene, no? Sì, ho distribuito molte calzette a tanti bambini, tutti bravi, molto bravi, educati, tutti hanno ringraziato. Cosa hanno di particolare i bimbi di Teor? Sono bellissimi, sono tutti da coccolare, io li adoro. Senta, ma ci dica la verità, ma questa scopa? Questa scopa qui è la mia scopa chic versione 2015 che porta tanta fortuna per tutto l'anno. Adesso cosa bisogna dire? Viva, viva la Befana! Sul sacco cosa rimane? Qualche calzetta se trova ancora qualche bambino buono. Sono buoni questi qua? Quelli lì, sì dai, abbastanza. Per me è un muso di Bintas. Come, scusi? Hanno una faccia da Bintas. Bintaraz, sì, vergogna. Cosa dobbiamo dire alla Befana? Brava! È brava, poi? Sì! Insomma questi bimbi sono di poche parole. Avete già il tuo fratello che si chiama Sono una Befana magica. Grazie! Le signore dicono che è una bella festa. Cosa devo dire? Una bellissima festa, magari poter fare tutti gli anni. Colovati, com'è andato? Un bel evento come ogni anno, grazie a Dio è l'unica Befana al caldo, quindi siamo anche a temperature ottime. Ma ancora una volta voi avete dimostrato che qui si lavora e si fa bene le cose. Le cose si fanno bene un po' ovunque, noi cerchiamo di dare il miglior servizio possibile. Allora cosa dobbiamo dire ancora? Penso proprio niente, è tutto fatto nei migliori dei modi. Ma abbiamo qua presente il nostro consigliere pro assessore Emanuele Basso, una persona qualificatissima. Io mi unisco a Michele Colovati, il consigliere, direi una festa riuscita come ogni anno e per di più calda, a differenza di molte altre che magari c'è un po' più freddo, quest'anno qui è molto caldo. Con un ottimo brulè aggiungerei. Qua abbiamo anche l'ex. Allora, Fabrizio Mattiussi, in rappresentanza del comune di Rivignano Teor, però sei padrone di casa. Come ogni anno in questo territorio ci sono tante iniziative, questa è l'ultima delle foghere che chiude la serie delle 4. Il fuoco porta bene perché il fumo andava sul diritto e speriamo che il 2015 sia meglio dell'anno scorso, sicuramente con buone prospettive. Insomma, unici! Siamo unici, inimitabili! Vedete com'è andata la serata? La serata sta andando molto bene, come ogni anno la partecipazione dei paesani e quest'anno con paesani con Rivignano si vede è aumentata, anzi diciamo. Ci sono tanti bambini, la Befana ha accontentato tutti, ci sono tanti giovani e la gente mi sembra sorridente. È vero che è la giornata di chiusura delle festività natalizie, però mi sembra che si respiri un bel clima. Che dire, speriamo che sia di buon auspicio per l'anno che verrà, anzi che è già iniziato.
Possiamo dire che questa località dà sempre il suo particolare. Sì, possiamo dire che è una località che ha sempre i suoi particolari. Ogni anno noi cerchiamo di inserire qualcosa di diverso anche per attirare l'attenzione della gente, ma io penso che se il clima che si respira è sempre positivo, non serve avere quel chissà che di particolare per far sì che la gente esca, anche perché alla fine è un momento per stare insieme e se si sta bene la gente esce volentieri, quindi al di là delle particolarità che può dare la festa piuttosto che il territorio, possiamo dire che il gruppo è solido e continua a promuovere degli eventi che fanno uscire volentieri la gente e questo è positivo.